Musica Buongiorno Buongiorno ragazzi Dai eh Vi avevo detto che facevo l'albero di Natale Ma voi non potrete capire Che io ero un albero di Natale Fate l'albero Buongiorno Buongiorno L'albero di San Cesario L'albero di San Cesario Eh dai Ti hai beccato la stellina Ti è che ci ho messo Vabbè però dai c'ha ragione Siamo quarti dentro Un po' siamo quarti Dai pensateci Noi siamo quarti Noi siamo quarti Io sono burino Ho fuoco di raccordo Io manco solde Roma A me sono Mi dicono Sono pecoraro Sono calabrese Sono pecoraro io Pecoraro Giuggernaut Facciamo del contenuto con gli juggernaut Sei sicuro No Ti prego Ti prego dai O glielo dava dai Non me ne lo proteggiamo Ti stava schiena Oh Potevo uccialli Brothers Eh Devo di Brothers Mamma mia che brutto Macchina Macchina Elicottero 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 non c'è Dario Sì sì c'è un elicottero da me Eccolo Dario Se c'hai un'arma C'è misordio C'è misordio C'è misordio per la cassa Però la cassa non c'è Sta dietro Sta dietro al centro di Babbele Stai lasci i soldi qua Vai grazie grazie bro Giaco vieni Venite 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 Ce la fai veniti Jack Venite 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 Facciamo il trio cecchino Prendi prendi Triplo cecco Vai triplo cecchino Andata Non ci arriviamo ragazzi Jack Jack i soldi Ero stati C'è che non ci arriviamo Andati Sta far bruciare Giaco Chi va nel pc Bravo bravo Che tu Capucialli Comodo le parole Fenicottero dove Ragazzi Catraia Brothers Stanno al rosso Sono scesi Tanto Dario Sono scesi Sono scesi Ragazzi sono scesi Dario Aspettami Sei da solo Adesso sono scesi Ho capito Francesi No no sono scesi Lascia stare i cassa Aiuta Dario C'è uno di vita Quello c'è uno di vita Brothers Atterrato Atterrato C'è uno a verde qua A destra bro Bravo bravo Trepe tutte Dove sono? Grandi raga Grandi Me l'hanno restato Sta sotto qua La tua sinistra Appena sali di scala A sinistra Mi sa Non è che stanno sopra No sopra Lo ce l'ho fatto io E dove è andato questo Io uno l'ho fatto Stava strisciando L'ho ucciso Diamo la V Tira la V Ale Ale Tira la V Ale tiro la V Oh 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 Qua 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 Il guy dash Dove dove Il garage Sono sotto Sono sotto Arrestato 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 Jack lo so Lo so Stanno dentro Stanno dentro Stavo dentro Sì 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 Uno qua Uno qua Esatto È uscito È uscito Qui salì prima di loro No vabbè Sopra Siamo sopra No no Lo so Lo so Lo disino io Gioco dove Non lo so Sto sparando In free fire Non è che sta in metro Può essere Non è che può essere Può essere Abbiamo la taglia Vado a prendere la taglia E' di prender lui Da che dipende Da che tutto Quanto in mondo Tutto dipende Dipende Da che dipende Vado a prendere Arrestato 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 Di nuovo Io voglio salire Voglio salire Salite sopra Pure Se salite sopra Mi immagini tutti Sto sopra Sto sopra Sto andando Io mi puscio da sotto Dario Tu dammi missione Mi ripinghi Tutti Io ti trito Uno fatto Uno fatto Andico Uno quasi fatto Uno sta la macchina Sbragato Vado a prendere L'altra taglia Vado a prendere L'altra Vado a prendere L'altra taglia Ma lo fai l'albero Eccolo l'albero Io sono l'albero Sono io l'albero Ci pensa Ce l'ho sotto Io ne vedo un altro sotto Eccolo Qua Dario Celeste Oh stanno la Storage Parecchi Quanti so Sono tre Storage Uno sta qua sotto Una mia Andiamo a Storage Arriviamo Arriviamo Uno sta sopra Forse Bravo C'è un altro A sinistra Pullale Sopra Sta basso Adesso Sta basso What Va bene Luigi Luigi però dai ragazzi Va bene Che specifica un po' tutte le cose Che sta boccia Bello Arrivo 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 L'avete fatto L'avete fatto Jack Sì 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 Sto arrivando Sto arrivando Luigi ma Ma ha demolito male eh bro Ma ha demolito male Luigi Ma ci abbiamo gente a sinistra ragazzi Oh sinistra Andiamo a si fa Oh Io mi farei quelli qua davanti eh Ma che stanno a quattro M'hanno già puntati M'hanno già puntato Li spacco M'hanno già puntato Stanno là dentro E non lo posso togliere Cioè Madonna Santissimo Cioè vabbè Burger King Non si muovono quelli Quelli stanno là E rimangono là per sei anni Tirassi tre web Craccato uno Craccato uno È basso È basso Dario questi Li holdiamo Questi li holdiamo Dario guardaci Dove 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 A Verdino A Verdino Guardate a destra Sinistra Stanno sotto Stanno dentro storage Tira il web Eccoli Avete fatto? No Quasi però Oh Al coso Al carello L'altro sta sopra Sta sopra di te Dario Fatto H1 forse Non so se mi ha dato di manientato Non ho visto Ma dai MPC quant'è forte No dobbiamo andare in safe Piotta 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 Raga Felocio Ok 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 Salire Davanti a noi c'è uno A destra Che crossa Lo lascio a camera Straccato Mamma mia De spacco De spacco Siamo morti Siamo morti Mi stanno continuando a sparare Mamma mia Giacomo che stai facendo Giacomo Sto provando a girare Qua in mezzo alla strada Qua in mezzo alla strada Oddio l'ho spappolato Prima che tu lo acciacassi Cazzo Ti buscerò Fa la bagnerina Prendiamo il treno Fa qualcosa Quale vogliamo fare Eh non lo so Ma secondo me Stiamo qua Vabbè Giochiamo qua Giochiamo qua Prendiamoci questo E poi dopo avanziamo Ok Macchina che vai Open Lo rotti Lo rotti L'ho rotto L'ho rotto Ti lascio Vallo sulla macchina Vallo sulla macchina 3 2 1 Faccio usare Dobbiamo andare Dobbiamo andare Dobbiamo andare Dobbiamo andare Salite salite Ci scoppia Tranquilli Prendiamo l'esterno Prendiamo l'esterno Non vi fate spottare Non vi fate spottare Prendiamo l'esterno L'hanno già visto Qua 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 L'hanno già visto Giochiamo laterali Ma siamo aperti dietro Siamo aperti dietro Già lo dobbiamo usciare una casa Qua a sinistra c'è gente Qua questa arancione Dai Ha fatto uno qua dentro Ha tirato uno dentro sta casetta Vai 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 Da qua dentro Ma perché non ci ha scorsi Ti abbiamo detto che entra qua dentro Ho capito Già chi cerca la cipul No Aspetta Ok ok Non buscare Ci busce Non uscire L'altro palazzo Mi tirano sun Mi busciano Fatto uno Aspetta Mi hanno uscire Non possono busciare Prendono al volo Prendono al volo Prendono al volo Ok vai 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 Io ho fatti Mamma mia Venite dentro subito Venite dentro subito Cassa piazza Cassa piazza da dio dentro Sono rimasti due di fronte a noi Celestino poi Stiamo qua Stiamo qua Prendete maschere Tutto No ma c'è uno Alla casa davanti Fermo Resta lo resta Lo apro Ultimo Ultima era italiano No pensavo di fronte a noi Io non pensavo Non piccare iron Non piccare Aspettate un attimo Aspettate un attimo Aspettate un attimo Me lo faccio da destra Me lo faccio da sinistra Capito È rimasto uno Davanti a noi E tre a destra Tre a banana Ci tirano sassi Dobbiamo andare Oh Siamo noi Prendi posizione Prendi posizione iron Sali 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 Ti copro C'è una posizione ottima a sinistra Prendilo Uno fatto Uno fatto Sì Taglio Non avevo capito Io non ho visto Cioè io Mi sono fidato delle due goal Non ho controllato Quanta gente mancava E niente Io ho detto Ah beh Stanno tre persone Un team Due là Cioè Tutto sta casino Eravamo 3v1 Ma vaffan cucolo Io sto sempre sotto Jack Ma vaffan cucolo Ciao a